quella grande in mezzo vai in alto ah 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 No questo è questo gira così, è caino Major Caino, quando fai così è caino Io togliamo la catena Ma fai fatica ad andare a gomsci E voi farlo fa un crudo ancora quella può sempre venire buona non ce l'ho non ce l'ho non ce l'ho prova cioè con la vite lì che c'è o non c'è è uguale puoi anche toglierla perché non gli fa un cazzo chiudi la tutta un giro un giro e mezzo non ce l'ho e come in montesa wow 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 bravo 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 Basta, puoi andare, a posto, sistemato. Basta, puoi andare, a posto, puoi andare, a posto.